Pierluigi Molinaro, sindaco di Forgaria nel Friuli, tra i tanti casi che questa riforma delle UTI sta sollevando c'è anche quello della comunità collinare, dove è finita 7-7 nei consigli comunali e non si sa che fine farà l'ente. È vero, non si sa che fine farà l'ente, visto che la Regione dava per assodato che il Consorzio Comunità Collinare votasse unanimemente questa riforma, invece questo non è stato, come è stato evidenziato dall'inizio, e attualmente non sappiamo che fine faremo, perché neanche la Regione ha previsto, visto che sta programmando tutto, non ha programmato e previsto cosa potrebbe succedere nell'eventualità per la comunità collinare. Anche, e mi dispiace sottolinearlo, paventando assurde idee di scioglimento di un consorzio, ripeto, volontario da 47 anni costruito tra 15 comuni. Quindi questo a dimostrazione che questa legge, tante lacune in tante programmazioni, anche in questa ha una lacuna veramente forte, non sapendo che cosa potrà succedere domani nella comunità collinare, anche se noi, dico, ribadisco, come ho sempre ribadito nelle sedi opportune, continueremo a lavorare come consorzio, perché è nato sotto questo auspicio volontariamente tutti i comuni, aggregando i servizi, l'abbiamo dimostrato, e non diventando un nuovo ente locale come vuol farci diventare la Regione. C'è un altro problema nel territorio, c'è un po' di marretta a livello di ambito socioassistenziale. Sì, questo mi dispiace sottolinearlo. È stato nominato come rappresentante dell'azienda sanitaria Paolo Menis, che è entrato nella rappresentanza, era stato nominato presidente e abbiamo saputo ufficiosamente, non direttamente dalle sue parole, che si è dimesso da presidente della rappresentanza. Ci dispiace perché nelle sale e nelle riunioni opportune diciamo tutti di una collaborazione reciproca per il territorio, però poi alla fine qua nessuno ci comunica nulla, nelle motivazioni, il perché, non sappiamo nulla, e questo veramente ce ne dispiace, perché prima di tutto noi dobbiamo pensare ai nostri cittadini, alla gente, e quando siamo in questi consessi dobbiamo pensare a quello che c'è dietro un territorio, non c'è delle velleità personali.